Qui, Chirina! Dai, vai su! Vai, Chirina, dai! Qua, Chirina! Chirina, qua! Dai! Dov'è? Dov'è, Chirina? Dai, vai su! Su, Chirina! Dai! Vai, Chirina! Dov'è? Chira, chiappalo qui! Qui! Guardalo lì! Ma la coda! Chiappalo, Chira! Chiappalo, dai! Ma come va, Zora? È bagnata! Dov'è, Chira? Dov'è? Dov'è il topolino? Basta, Massimo, io le fai domani là nel prato che è troppo forte nel prato. La mette il muso sotto la neve. Chira, ma che c'è un po'? Finissimo! Vieni, Chirina, dai! Dai, che andiamo! Dai, che giù, grazie! Dai! Dai! Qua, Chirina, dov'è? Dov'è, Chira? Chiappalo! Chira, dov'è? Chira! Guarda il muso che c'è sulla neve! Chira, guarda qui! Guarda, guarda, Mimì! Guarda! Cercalo, Chira, dai! Dai, Chira! Prendilo, dai! Cercalo lì sotto! Guarda! Basta, Massimo! Aspetta che la faccio... Ma che fai? Qua, Chira, Chira, qua! Qua, qua! Dai! Scavali! Mi prende qualche colpo! Vieni qui, Patti! Andiamo, Patti!